La cosa che fa proprio più rabbia è il fatto che nonostante le segnalazioni, nonostante che sia a tutti chiaro che c'è stato un errore di lettura, di calcolo di questi consumi, nonostante questo la cosa non si risolve, anzi va avanti nel peggior dei modi, quello proprio di o paghi o si stacca la corrente. L'incubo di Giuliano e Olga, residenti a Padova, nel quartiere di Volta Barozzo, è iniziato a maggio 2025. Funzionario regionale lui e professoressa di matematica all'Università di Padova lei, sono vittime ormai da mesi di bollette pazze che gli fanno perdere il sonno. Noi siamo passati ad Era Energia dal 1 luglio 2024. Le prime bollette sono andate tutte bene, pagate regolarmente, con una media di una famiglia, di un'utenza domestica, e poi a maggio 2025 ci arriva una bolletta stellare di sostanzialmente 3.000 euro con un ricalcolo giornaliero medio di 46 kWh, che è un dato al di fuori di un qualsiasi consumo medio di una famiglia normale. Prezzi da capogiro e consumi inspiegabili, attribuibili a un'azienda, non di certo una famiglia che vive in una casa di 110 metri quadrati. O pagate o vi togliamo luce e gas. Questo è quello che si sono sentiti dire. L'ansia della coppia è quindi salita alle stelle, anche perché non vivono soli. Siamo genitori di 4 figli, tutti minori, quindi gestire questa cosa con uno stacco della corrente per noi sarebbe una cosa veramente inconcepibile e soprattutto ci metterebbe in seria difficoltà. Se una cosa di questo tipo comunque capita anche a un anziano o comunque una persona che non ha le capacità di gestire il tutto, veramente viene da pensare che ERA dovrebbe cercare di trattare i propri clienti in maniera più attenta e senza creare queste situazioni di disagio e di difficoltà. Giuliano e Olga si chiedono quindi perché dover pagare 46 kWh al giorno quando ne consumano 40 in meno. I conti non tornano, le risposte del gruppo ERA tardano ad arrivare o proprio non arrivano. Nel frattempo la famiglia rimane con l'angoscia che da un momento all'altro gli vengano staccati luce e gas.